Un vero forziere di gioielli, questo avevo da bambina, mi sentivo la più carina e mi divertivo davanti allo specchio. Corone di diamanti, stelle a volontà, fiori di gioiello, orecchini a monocola, tutto era perfetto ma mancava il corasson e adesso credo più nelle coccole di stima e questo anello che tu mi hai regalato oggi con una piccola dichiarazione mi hai dato buon umore. Ecco che adesso so, questo davvero ricorderò, l'ho comprato e ti ho sentito che mi chiedevi di baciarti un po'. Oh, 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 sì che lo sai, sì che lo sai. Oh, yeah.